Il nome della razza. Nome, caccio quanto devo. Ma all'isola ogni razza ha un nome che usano. I riuri hanno i cammini e i carbonuzzi, i plastorini, i peggio e le peggiozze. I lemeggi sono tutti i lavaggi, i gustini sono spattati tra i biondi, i pompegni e le merlacce. Certi nomi hanno fatto l'inserenza, i peggiozzi hanno una passione di efficienza. Bruno e Pedro sono tutti i sanzi, i maiali hanno i francesi con le costanze, i renzi hanno i nantini puri nanti e i peggiozzi hanno sempre tutti i sanzi. Poi abbiamo Pasquale di Catrasani, Giovannuzzo è fortunato per questo che è stato natale. Ci sono parecchi ragazzi contentemente e i filippi si diverteranno di pezzamente. I cicali hanno a giocare con i ruzzi, i zanavini sono vicini e i peggiozzi. I cervelli hanno quasi tutti i nomi e i bollandi hanno tanti paranormi. Ottavio e Paglio sono di carriera, i venturi hanno a cammino e a sapere. I peggiozzi hanno a partire dai maiali e hanno a portare i marrazi. Non c'è i scherzi, i bianchi, e i cagli perché sono dimorati. I viti sono partiti già a morire alle vallone e non c'è che sono delle razzarie. Abbiamo già detto che i peggiozzi, ma gli ucchi ci sono servitori su gli ucchi. I battagli hanno a Muguzzi e a Carluzzi, i garbardi da Giorgi da Gioruzzi. queste cose sono belle semplici e banane che sono belle tutti i nomi solitari. E poi abbiamo a Muguzzi e Sanstese, a Muguzzi e Saver che sono di Malacese, Peluzzo, Carmono e Carmelo di Valterrani, Geno, Geniuzzo e ho comprato che sono di Campania. Ceggino e Pasquale in Turino, Gagliuzzo, Pugadina e Purcini. I castelli sono collegati a Mastalone, all'isola Gino, i figli di Ciccolponi. Sempre all'isola i guarini hanno Ornello, i cuginesi hanno Iennu e a Muguzzi Reganello. E poi abbiamo anche i compagni di Pasquale, Mung e Kundema, i compagni di Nare. I chitani hanno un collegatore e i Maruzzi a Pepe e a Fiore. I vicitelli hanno ammato il tabacchino e poi c'è Carullo, Petro Procochi e Signore. Tutte queste cose le ho scritte perché non mi ricordo, ma non mi posso ricordare i cecce, i salvatore e i totò che fa voglio. E' questa bella compagnia i sogni Pugluelli, insieme a Tonino e allo Zuccio di Papalè. Tutte insieme mi divertivamo, ma non mi bevvamo, ma non mi bevvamo, ma non mi bevvamo, ma non mi bevvamo, e poi c'è il microfono che è stata una razza, ma i compagni più grandi vanno a fare una grande casa. Ciao. Ciao.